Buongiorno carissimi da un sito archeologico meraviglioso, si trova sulla estremità meridionale dell'Egitto, si chiama Abu Simbel, realizzato dal grandioso bisnonno nostro, il grandioso generale militare, il faraone Ramses II, che è l'unico tempio egiziano scavato completamente nella roccia. 2 montagne trasformate in 2 templi sulla frontiera meridionale dell'Egitto durante l'epoca di Ramses II, per assicurare la frontiera meridionale dell'Egitto. Questo tempio è il tempio grandioso, scavato nella roccia, e parliamo degli anni circa 1290 avanti Cristo. In questo tempio il faraone è stato divinizzato. Il faraone Ramses II è l'unico faraone egiziano che è stato divinizzato mentre era in vita. Di solito il faraone viene divinizzato dopo la morte, invece questo faraone è stato divinizzato mentre era in vita, e è stato divinizzato qua, in questo tempio, in questo sito, perché gli antichi egizi non accettavano l'idea di un faraone Dio. Il faraone è sempre in mezzo Dio, come Horus sulla terra, quando è morto diventa Dio. Invece ai nubiani l'idea era facile, quindi da qui il faraone si è annunciato divino. Questo tempio davanti a noi, il faraone l'ha dedicato alla sua amorosa, alla sua grandiosa moglie, la regina Nefertari, la donna più bella. Il suo nome vuol dire la bella viene, e il faraone era innamorato cotto di Nefertari, quindi ha fatto l'unico faraone che aveva fatto un tempio a parte per sua moglie, la regina Nefertari. C'è un miracolo in questo tempio, il tempio grande del faraone Ramses II. Questi sono la facciata, sono 4 statue gigantesche del faraone. La seconda statua a sinistra è stata crollata già dall'antichità, qualche anno dopo la morte del faraone, e questi templi sono stati spostati dopo la costruzione dell'alta diga a livello dell'acqua del lago Nasser. Si è ingrandito questo qua davanti a noi, il lago Nasser. Quindi l'UNESCO dagli anni 1964 agli anni 1968 aveva fatto il salvataggio dei monumenti della Nubia dopo l'appello che aveva fatto il grandioso presidente egiziano nostro in quel tempo, Nasser. Circa 110 paesi avevano partecipato nel salvataggio dei monumenti della Nubia, e gli architetti che avevano partecipato nel salvataggio del monumento erano italiani da Massa Carrara, e il tempio è stato tagliato blocco per blocco, circa 2000 blocchi con un peso totale circa 20.000 tonnellate, poi spostato su questa collina lontana dal sito originale circa 64 metri, lontana circa 200 metri e più alta circa 64 metri, con lo stesso orientamento di prima. C'è un miracolo del sole che succede 2 volte all'anno, per farvi capire come gli antichi egizi legavano tutto con la costellazione ed erano geniali nella costellazione e nell'astronomia. Quindi il sole attraversa l'entrata di questo tempio grande e arriva alla parte più in fondo del tempio, al sacrario, dove c'è la statua del faraone Ramses II divinizzato, e 2 volte all'anno, il giorno della nascita del faraone, il giorno dell'incoronazione di Ramses II come faraone di tutto l'Egitto. E quindi dalle 5:45 di mattina fino alle 6:30
e tutto il tempio è buio tranne questa stanza centrale. Immaginiamo il livello dell'entrata è troppo basso e questa camera si trova in livello molto alto. Il sole passa prima sul viso della statua di Ramses II divinizzato e poi passa la statua del dio Ra, poi il dio Amon, poi c'è una quarta statua, la statua del dio protettore della città Menfi, e anche il patrono degli artisti e degli artigiani, e anche considerato il dio delle tenebri, il dio Betah. Il sole non lo tocca mai, okay? Perché è considerato il dio delle tenebre. Questo miracolo era il 21 ottobre e il 21 febbraio, e visto che il tempio è stato spostato, quindi, ma con lo stesso orientamento, ma da un livello un po' più alto, quindi gli ingegneri hanno calcolato anche questo, quindi si è ritardato un giorno dopo. Adesso questo miracolo si realizza il 22 ottobre e il 22 febbraio, giorno di nascita e giorno di incoronazione del grandioso bisnonno, come le avevano già chiamato i faraoni già dell'epoca antica. Hanno sempre ricordato il faraone Ramses II come il grande nonno già nell'antichità, e tutti i faraoni della XX dinastia dopo hanno preso il nome Ramses, ok? Ma nessuno era grandioso come era il nostro grandioso bisnonno Ramses II. Vi auguro buona giornata e vi invito tutti quanti di venire a vedere questa meraviglia.